Buongiorno a tutti, oggi procediamo alla calibratura, regolazione di questa stazione 937D con l'utilizzo di una termocoppia e con un tester per la misurazione della temperatura. Dopo aver acceso la stazione e aver aspettato un po' il raggiungimento di una temperatura, possiamo procedere alla regolazione tramite questo apposito potenziometro che è presente nella stazione per la regolazione fine, con un piccolo cacciavite a punta piatta. La regolazione io consiglio sempre di farla sulla temperatura che, diciamo, centrale che noi utilizziamo di solito, quindi se siamo soliti utilizzare una temperatura di 330 gradi, effettueremo la calibrazione su questa temperatura, perché la scala di regolazione della taratura della calibrazione non è lineare, quindi se noi andassimo a calibrare la temperatura minima di 200 gradi con la termocoppia, poi ci ritroveremmo che alle temperature più alte questa temperatura che vedete qui sul display non corrisponderebbe a quella rilevata dalla termocoppia esterna, per cui è bene effettuare sempre la taratura sulla temperatura utilizzata maggiormente. Nel mio caso effettuerò una taratura sui 330 gradi. La taratura avviene in questo modo: si avvicina la punta del saldatore acceso alla termocoppia, a contatto della termocoppia, e si manovra con il cacciavite la regolazione fino a quando la temperatura che ci dà il display della termocoppia esterna non sarà uguale alla temperatura indicata dal display della stazione saldante. Vedete che in questo caso a 316-317 gradi questa temperatura in realtà è quasi completamente, è molto vicina ai 330 gradi, ma non abbastanza, quindi dovremmo necessariamente alzare, e in questo caso quindi andiamo a girare leggermente il potenziometro per far accendere il LED, per far alzare leggermente la temperatura. A questo punto rimisuriamo con la termocoppia il puntale del tester e vediamo che lentamente stiamo arrivando, forse abbiamo anche superato. Ecco, adesso si dovrebbe spegnere, non si spegne, perciò torniamo leggermente indietro e lo spegniamo noi. Rifacciamo un'altra misurazione, verifichiamo di aver raggiunto i 330 gradi. Ecco, quasi, ancora ci siamo quasi. Ecco, potremmo anche accontentarci, ma forse è meglio abbassare ulteriormente. Rimisuriamo a questo punto, anzi diamo anche una pulita alla punta per un maggiore contatto. Misuriamo e vediamo se riusciamo stavolta ad avvicinarci a questo valore di 330. Ecco, 328, 330, forse dobbiamo scendere un altro pochettino perché siamo arrivati a 340. Vediamo un attimo. Ecco, in realtà la luce rossa si dovrebbe spegnere prima, quindi abbassiamo un altro po'. Nel mio caso girando verso destra si abbassa la temperatura, girando verso sinistra si alza. È un processo un po' lento che richiede molta pazienza, ma alla fine
possiamo tranquillamente arrivare. Ecco, io mi accontenterei, anche perché adesso i movimenti diventano micrometrici proprio, quindi dobbiamo stare attenti a non esagerare. Vediamo che siamo praticamente arrivati. Secondo me meglio di così non si può fare, forse un po' più in alto, ma io per sicurezza mi accontenterei. 326 gradi contro i 330, ecco, 328, 330, ecco qua. Dopodiché chiaramente cioè non è che si può avere una precisione che spacca il grado, quindi io direi che possiamo proprio accontentarci di questa misura. 330 sul display, 330 sulla termocoppia esterna, quindi direi di accontentarci. E basta. Fatto questo, la stazione è perfettamente calibrata e non dobbiamo più preoccuparci della temperatura. Chiaramente, se voi utilizzate prevalentemente alte temperature o basse temperature, chiaramente i valori cambiano. Se per esempio mettiamo 450 gradi e andiamo a misurarli dopo che abbiamo fatto la calibrazione a 330, chiaramente questa calibrazione sarà comunque sfalsata, la temperatura esterna leggermente sfalsata rispetto a quella interna dello strumento, perché comunque trattasi di uno strumento molto economico. Vabbè, 403 gradi, 405 contro 430. L'importante è fare la calibrazione sulla misura di gradi che di solito noi utilizziamo, perché chiaramente altrimenti cambia tutto, soprattutto alle basse temperature, e così ha una notevole differenza tra lo strumento di calibrazione e la stazione saldante. In questo caso si sta raffreddando, quindi ci vuole un po' di tempo, però grosso modo spero che abbiate più o meno capito come avviene la calibrazione. Spero che questo video vi sia stato utile e non dimenticatevi di iscrivervi al mio canale per incentivarmi. Va bene? Grazie a tutti, un saluto a tutti e alla prossima. Ciao!